Il campo di kiwi dove mi vuoi seppellire Oltre 8.000 persone hanno gremito Piazza Napoleone sabato sera per il concerto di Calcutta, al secolo Edoardo Derme, una delle voci della scena italiana più amate dal giovane pubblico. Il cantautore di Latina, che parla un linguaggio comune e diretto, ha riscosso un successo meritato al Summer Festival, interpretando tutti i suoi brani più conosciuti, a partire da Kiwi, tratto dal suo terzo album Evergreen. Il concerto è scivolato via con il pubblico che ha cantato praticamente tutte le canzoni di Calcutta dall'inizio alla fine. Atmosfere e sentimenti in cui è facile identificarsi e che da quasi dieci anni stanno decretando il successo crescente di Edoardo Derme. E' tanto che non mi affande di Calcutta dall'inizio alla fine. E' tanto che non mi affare e non mi affare e non mi affare e non mi affare e non mi affare.